Ogni frangente nasconde una duplice interpretazione, una forte delusione e qualche agognata passione. Infine rivela la verità, che tutto è diverso, che rimane un consesso nel cuor, ma la verità assoluta non c'è, eppure c'è, la verità assoluta non c'è, eppure c'è. La verità mi fa male, lo so perché fa male vedere che si può, ma poi è difficile nascondersi dietro mille quintali di nozioni bellice, adorati bignè di gran caramelle, strutto e frappe, quante cazzate, insieme a lamponi, tutti frutti, come si può essere tutto uno gigolo?